Scusa, ritardo. Ah, ciao. Vabbè, siamo abituati ai tuoi ritardi. Ascolta, stasera che fai? Stasera mi vedo con Michela. Michela? Ma non avevate rotto? Senti un po', ma questo nuovo? È un po' strano. In verità girano anche delle voci su di lui. Dai, vai. Vado. Ciao. Ciao. Allora, come stai? Marco, non siamo qua per parlare di questo. Poi ora mi vedo con un altro. Sono disposto a restare qui a combattere tutta l'estate, pur di farla finita. Life is short and precious, sometimes a tricky thing. I waste my chance thinking I was the sweetest dream. So far to be alone, I pretend my last desire. Dark on the throne, and I got my own day to die. In a house, in a house, in a house, in a house, in a house of the devil. And one night a day I will fly, highway. And the cup of the devil spent in my life.